Per i quaderni del Bardo Edizioni abbiamo pubblicato di Ottavio Rossani, Soverato, un'auto-antologia di versi dagli anni 70 ad oggi con qualche inedito. Rossani, giornalista, artista e poeta, attraverso questa raccolta di versi ci indica come la Calabria e Soverato non siano soltanto delle terre pregne di storia e ricche di una forte vocazione turistica, ma sono per il nostro una geografia dell'anima popolata da ricordi, affetti, profumi, odori, indelebili, ma sono anche un luogo dove è possibile ritornare sempre per potersi rigenerare, ma soprattutto per poter riprendere quella che è la battaglia fondamentale del poeta, che è l'incontro attraverso l'altro, indispensabile per costruire un futuro migliore attraverso l'impegno civile, un impegno civile che porta alla meritocrazia, che porta al migliore dei futuri possibili.